Sparate a scrivere! E io se lo scordo, ma dovevo scoppiato un pello a bacio! Mamma mia! Mi ricordate la poesia che mi avete scritto? E certo, me la ricordo! E me la volete dire? Ma già mi sei... E adesso cerco un attimo, aspetta! Cerco di assentare la memoria! Grazie, adorate, stevenza a mestiera, non per i denti! Venite lupo, che ha te? Perché non fai di sbagliare la succede, sto lì! Sì, e chi si preoccupa? Dando ormai! Questo ci teneva dando, questa è la poesia tua preferita! La pecorella! La pecorella! La pecorella! De, volgete uno sguardo ai campi! De, volgete uno sguardo ai campi! Tutti belli, rimvertiti dall'acqua fresca! Ma come li rimvertiti dall'acqua fresca? Ma non la vedete la pecorella? Quella corre, quella fresca! Ma che cosa chiede questa pecorella, che tu che puoi sentire senza? Preca! Preca, non ti dà, implora, non ti dà! Non piange, code, non ti dà! Che fa? E mette... E mette bruca, bruca, bella, bella, bruca! Perca, bella, bella! e te volgete lo sguardo ai gambi tu ti fai divertito dall'arpa fresca ti fai divertito dall'acqua fresca beh ma sta pecorella che fa? ma che fome? quella bella, quella bella, quella bella quella bella, quella bella, quella indiscenza sì, bella, basta la prosta poesica mi chiede viviamo davvero davvero ma di così, la loro rettita sì, sì, quella a parte non mi abbia impazienza quella si amata il den ero stanca ero un poco stanca e poi ritorna, capito? a non fare tutti oh, madonna mia